Che morte non dispare? Sì, che morte non meritata. Puoi prendere come tuo legittimo sposti qui presente garantito di avere qui per amarlo, onorarlo, rispettarlo, salute, malattia, che sono tante morte non dispare? Sì, che morte non dispare? In dignità, con dignità, pensate madre, non si accorga di questo ventegraio, io mi maledico! Sì, che morte non dispare?